Natanzo di Franco Palaciano, Marina. Ne sono interpreti Anna Rao, Dino Salamida, Maurizio Romazzo, Alfonso La Calamita, Vito Amati, Stella Laver e Andrea Salamida. Sempre per la giornata oggi, ho fatto un po' più bene a non andare a lavorare. Adesso sai che facciamo? Ci sediamo su questa panchina e ci godiamo questo bel sole di mare. Sì, Michele, hai proprio ragione, sediamoci. Anzi, adesso mi faccio anche una bella fumata. So finire le sigarette. Mina, aspetta un poco, quando arrivi un po' di che? Chi si muove? Vai, Michele, vai, che quando tornerai troverai la tua dolce mogliettina qui alla sedia. I say every day, I say I come to death, I hold your mama back. No, no, attento! E non mettere il piede sul gomitolo! Signori, calma, state tranquilla! Tocca, questo è il tuo gomitolo sano e salvo, dai! Ah, grazie, giovanotto, grazie tante! Di niente, signorina, niente! Hai detto che Giorgio Matthews si lascia sfuggire l'occasione. Dicevo pure la buon'anima di mio nonno quando diceva ogni lasciata è perduta. Ma che vedete com'era incanta questa qui. Sirina, Sirina è occupata a questo posto? Sirina è occupata. Anderson, ho capito tutto. Stai aspettando il principe azzurro, eh? No, sto aspettando il rosso da sorella. Forma, che c'entra mia sorella? E poi mica è rosso mia sorella. No, non è rossa. Ma quando diventerà con gli occhi neri che sta per farti, diventerà rossa. Rossa dallo spavento. Che se te un pecco in culo. Ci devo mettere tutta la mia arte per sedurla. A che mandata. Old cacamai. Sirina, mi posso presentarlo? Tu solo una parte puoi presentarti. Giardino zoologico, reparto scimpanzé. Ah, ci si sparata, forse. Ci si crede che ho sottoscritto sabato che la battuta si sbaglia. Io mi chiamo Ico Giorgio. E io no. Quindi non abbiamo nulla in comune. Perciò, ragazzo, datti al piede e sparisci. Beh, datti a me come ti chiami, così me ne vado. E scusami, Va bene, mi chiamo Marina. Marina! C'è un bel nome! Marina! Ti voglio al più presto sposare! Beh, fatti all'atto che vi siedo anch'io, dai! No, non sei uomo di parola! Se sei uomo, io ti ho detto come mi chiamo e ne devi andare! E poi, giovanotto, lasciami stare! Ho da fare, devo fare le mutande di lana per mio nonno! Che l'ultima volta che gli arrivate è stato durante la prigionia d'Africa nel 1943. Oh, cara, dolce illibata celeste creatura, un tonfo al cuore, avverti non appena le mie incredule pupille ebbero l'ardire, fra l'altro involontario, di posare lo sguardo sul volto di colei che divina fanciulla m'accade. Oh, è questo, chi l'ha staccato? Mi conceda, candida e casta donzella, l'inusitato onore di porgerle questo mio piccolo omaggio floreale, ove celansi i miei più reconditi segreti d'amore per lei. Ma certo, certo, volentieri. Le occorti lì, dolcezza infinita nel mio fantasioso giardino d'amore. Sì, no, ci sono da baciare sia. Ed ora, se permette, mi presento. Astruba de Cicisbei, rappresentante di Pompe Funebri. Oh! Maestro, sei arrivato proprio al momento giusto, perché proprio adesso servirà un tabuto, ma vai essere per te, deve essere, perché se non te ne vai proprio, ti faccio vedere che il lomazzo lo so fare pure io, ma non di violette, io ti faccio il mazzo culette, quando oggi e domani, il supreme. Ecco spiegato, donte sprigione, il letto sgradevole, quando ti avvicinasti alle mie navi. Che vuoi, lasso scorrevole? Ma ti devo dare un cazzotto che ti deve far saltare quei quattro denti cariati che Michele Favia a cui ti deve togliere. Basta, ragazzi, e non va.
amaldata, come sarebbe? Sì, amaldata, sposata! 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 Oh, ma quale bassezza! Il matrimonio è la tomba dell'amore! E chi meglio di me può saperlo? Sposata? Perché dopo tutto questo ci trova una ragione! C'è fascia si sposata, ma tu divorzi, se! Sì, mia farfallina, divorzia dal tuo marito e prendi me! Farò di te una diletta, una regina! Ti porterò su un cocchio variopinto e radioso fra le stelle che illuminano il cielo! Ti porterò redimita di servi e maggiordomi in una reggia a Parigi! Bravo! D'estate! D'inverno porterò a chiave Madonna di Campiglio e d'estate andremo sulle splendide spiagge solate delle isole Wayne! Io e te, avvinti come l'Edena, nel nostro sublime amore! Non è la legge a quello che la magia non vuole dare la tenza! Quello è un imbroglione matricolato! È un imbroglione matricolato! Pure io, pure con me, pure con me! Ti posso far viaggiare, ti posso far... Vuoi andare in montagna? Io ti porto a Bascio il Stiro! Vuoi andare al mare? Io ti porto al Monchio! Che altro vuoi dalla vita? Mena, Marina mia, non mi tenere sopra le spine, che poi mi sento pure di pungere. Dimmi che mi vuoi bene. Io non so dire le parole difficili, non tengo le scuole fattizie, ma ti posso dire soltanto che questo cuore batte forte, forte d'amore per te. Lo vedi? Sembra la batteria di San Davide. Sì, io, mi hai convinto. Io, quasi quasi, vengo via con te. Oh, Marina! Donna dal nome incandevole, non prestare ascolto alle ciance di questo milanzone mentecatto. Altro non son che ciarole le sue, con cui tenta di allettarti. Uè, ad allattaggio pensa che da buona famiglia di mamma. E qui, se c'è uno che adesso vuole essere allattato, quello sei tu, non sono io. Ascolti, serena e invidiabile creatura. Non avverti come siano insipienti e corriacee queste paure? Come potresti tu, così meravigliosamente graziosa ed avvenente, lasciarti andare con un coriaceo e insipiente prosciugo? Madonna, come parla bene questo? È proprio l'uomo dei miei sogni. Per piacere però! No, tu te ne devi andare, perché a Marina l'ho vista prima io! Vattin, te ne devi andare, vatti a dire una messa torta nuova per piacere, eh! Oh! E che cavolo, quale orrore per la natura, la vita i tuoi limacciosi occhi! Posato pure se fa qualche istante il tuo sguardo ignobile su di una nobile quella qual è la passione del mio sangue, vita della mia vita! E mai, ma partire! Sentite ragazzi, io ci ho pensato e ho fatto la mia decisione e capico a... A me, Marina, mia delizia! Sì, capico a te, assolutamente! Oh, quale sublime caudio, felicità infinita, gioia suprema! Misere sono queste parole per pensarti quanto sia felice il mio cuore! Marina, è quello che voglio il matricolato! E poi mi manco che vai stupid pizza e pizza! Mi dispiace, ma io mi sento come stregata, tutta un pricio, un agiglio! Mi dispiace, Giorgio, addio! Te ne vai? No! Ma più il totico miserimo! Don Giovanni de Panes! Ma che mi non picca a me! Ma fatico un sbacco! Ma veda dove vede, veda un sbacco a me! Mannaggia! Ma che poco, sinceramente! A che non dà la buona buona? Che da mai? Che devo... Nuè che sgrano! Nunas che mi sembra lo sperone del Gargano! Una bocca che mi ricorda Dracula il vampiro! E due gambe che mi sembrano i binari della Parinor. Sì, insomma, mi ricorda Panatta. Gli è proprio una chiesa. It's a friend. C'aveva se pace in una comacchetta qui San Memo. C'aveva se pace. Dovevo far vedere tutto palese, mo. Tieni. Ma ce la va a fare sta vita, va. Ce la va a fare. Che? A qui San Memo. Che mi non picchi, che mi... Scusa, Giovanotto.
Hai visto una donna che faceva la vana sempre questa panchina? C'è Marina! Ah, bene, bene, sappiamo pure come si chiama. No, non solo, non solo, se ci faccio questo io faccio. C'è questo stile fa? Per piacere, lasciamo perdere, preferisco non parlare. Non ti parlo, non mi parlare. Madonna mia. No, una te la dici, non fare che butti la pietra e nascondi la mano. Me, Ked, la Marina, mo te lo dico. Mi dispiace per questo cornutone di marete. Ma altro non è che una femmina da malaffare. Yalz. Per piacere, posso seduto qua? Sotti, mi alzo. Vabbè, io mi alzo, non capisco perché, comunque... Beh, dimmi. Si dà il caso. Beh, sì. E io sono il marito di quella femmina marciapiede, così la avete chiamata per sé. E le menzogne a me? Non piace! No! Mamma, mi crei, aiuto, mamma, madonna! Così che vai a parlare male della gente? Mamma! Pensa a tua moglie, che cambia il letto, come in Italia cambia il governo. Mamma! Santo Gesù, aiuto più la vita! Non posso fare la pena! Madonna, me ne vado al pronto soccorso, me ne vado al pronto soccorso! Aiutatemi, Cristiano, aiutatemi!